Buonasera a tutti gli amici di BravoCast Italiano. Come state questa sera? Benvenuti di nuovo, sono Angela e sono molto felice di essere qui con voi. E io sono Stefano. Oggi parliamo di un argomento molto interessante. Parliamo dei segreti mentali per parlare italiano in modo fluente. Sì, è vero, molte persone studiano italiano per anni, ma hanno ancora paura di parlare. Perché succede questo? È una domanda importante, Angela. Io penso che il problema principale è nella testa, non nella bocca. Esattamente, la paura blocca le parole. Ma questa sera vogliamo aiutarvi a superare questa paura. Allora, cari ascoltatori, vi faccio una domanda. Quando parlate italiano, pensate prima in inglese e poi traducete? Questa è una cosa molto comune. Ma vi dico un segreto. Questa è la strada più lunga e difficile. Hai ragione, Angela. Il primo segreto mentale è questo. Dovete pensare direttamente in italiano, anche se all'inizio vi sembra impossibile. Ma come si fa? È difficile, no? Beh, vi spiego un trucco molto semplice che uso io quando imparo una nuova lingua. Quale trucco? Quando vedo un oggetto, per esempio una sedia, dico subito nella mia mente sedia. Non dico chair e poi sedia, solo sedia. Questo è brillante. È come creare un legame diretto tra l'oggetto e la parola italiana. Esatto! Il cervello è pigro. Se può usare la strada più corta, la usa. Dobbiamo insegnare al cervello che la strada più corta è pensare direttamente in italiano. E sapete una cosa? Questo funziona anche con le azioni. Quando cammino, penso sto camminando. Quando mangio, penso sto mangiando. Stefano, questa è una tecnica fantastica. È come parlare con te stesso in italiano durante tutta la giornata. Precisamente, e non dovete parlare ad alta voce. Potete farlo solo nella vostra mente. Nessuno vi sentirà. Io faccio questo ogni mattina. Quando mi sveglio penso mi sveglio. Quando vado in bagno penso vado in bagno. Sembra strano, vero? Ma dopo una settimana diventa naturale e dopo un mese è automatico. Allora, cari amici che ci ascoltate, provate questo esercizio oggi. Commentate qui sotto. Quale parola italiana userete per prima? Ottima idea, Angela. Vogliamo leggere i vostri commenti. Ma ora parliamo del secondo segreto mentale. Sì, questo secondo segreto è molto potente. Si chiama la regola dei 5 secondi. La regola dei 5 secondi? Questo suona interessante. Spiegami meglio. Quando dovete dire qualcosa in italiano, avete 5 secondi per iniziare a parlare. 1, 2, 3, 4, 5. E poi dovete parlare. Aspetta, Angela, ma se non so cosa dire, se non ricordo le parole giuste? Non importa, questo è il punto. Dovete parlare comunque, anche se fate errori. La perfezione è il nemico della fluenza. Ah, capisco, perché se aspettiamo troppo tempo, la paura diventa più grande e più forte. Esattamente. Il cervello inizia a pensare: e se sbaglio? E se le persone ridono? E se non capiscono? E poi non parliamo mai. Questo mi è successo molte volte quando studiavo francese. Pensavo troppo e alla fine non dicevo niente. Vedi? È un problema universale. Ma con la regola dei 5 secondi non diamo tempo alla paura di crescere. Quindi, cari ascoltatori, quando siete in una situazione dove dovete parlare italiano, contate fino a 5 e poi parlate. Non pensate, parlate. E se fate un errore? Non è un problema. Gli errori sono i vostri migliori maestri. Ogni errore vi insegna qualcosa di nuovo. Angela, mi piace molto questo approccio. È coraggioso, è pratico e funziona davvero. Sì, funziona perché cambiamo il nostro atteggiamento mentale. Non cerchiamo la perfezione, cerchiamo la comunicazione. E la comunicazione è più importante della grammatica perfetta. Se le persone capiscono il vostro messaggio, avete successo. Adesso parliamo del terzo segreto mentale. Questo segreto riguarda la visualizzazione.
La visualizzazione? Questo è un concetto interessante. Come si applica all'apprendimento dell'italiano? Bene, vi spiego. Ogni sera prima di dormire chiudete gli occhi e immaginate una conversazione in italiano. Quindi creiamo una conversazione immaginaria nella nostra mente. Sì, immaginate di essere al bar. Ordinate un caffè, parlate con il barista, usate le parole che conoscete. E se non conosciamo molte parole? Non importa, usate le parole che avete. Anche 10 parole sono sufficienti per iniziare. Buongiorno, un caffè per favore. Quanto costa? Grazie, arrivederci. Capisco, e il cervello inizia a familiarizzare con queste situazioni. Quando arriviamo al bar vero, ci sentiamo più preparati. Esattamente. Gli atleti usano questa tecnica tutto il tempo. Si immaginano mentre vincono la gara. E funziona. È come una prova generale nella mente. Proviamo la conversazione prima che accada davvero. Precisamente. E sapete qual è la cosa più bella? Questa tecnica funziona anche mentre dormiamo. Mentre dormiamo, com'è possibile? Il cervello continua a lavorare durante il sonno. Se l'ultima cosa che facciamo prima di dormire è immaginare conversazioni in italiano, il cervello continua a processare queste informazioni tutta la notte. Questo è affascinante. Quindi possiamo imparare anche mentre dormiamo, in un certo senso? Sì, il cervello consolida le informazioni durante il sonno. È scientificamente provato. Allora, amici di Bravo Cast Italiano, provate questa tecnica stasera. Prima di dormire, immaginate una piccola conversazione in italiano. E domani mattina, quando vi svegliate, noterete che le parole vengono più facilmente. È come magia, ma è scienza. Ora voglio parlare del quarto segreto mentale. Questo segreto si chiama il metodo del bambino curioso. Il metodo del bambino curioso. Questo suona divertente. Spiegami di più. I bambini imparano le lingue molto velocemente. Perché? Perché non hanno paura di fare domande stupide. È vero, i bambini chiedono «Cos'è questo? Come si dice? Perché?» 1000 volte al giorno. Esatto, e noi adulti dobbiamo recuperare questa curiosità. Non dobbiamo avere paura di chiedere. Ma molte persone pensano che chiedere significhi essere stupidi. Hanno vergogna. Questo è il problema, ma in realtà chiedere è intelligente. Chiedere è il modo più veloce per imparare. Quando sono in Italia e non capisco una parola, chiedo sempre. Dico, scusa, cosa significa questa parola? E le persone italiane amano spiegare, sono molto orgogliose della loro lingua e sono felici di aiutare. Sì, ho notato questo. Gli italiani sono molto pazienti con chi studia la loro lingua. Quindi, cari ascoltatori, non abbiate paura di fare domande. Ogni domanda è un'opportunità di apprendimento. E ricordate, l'unica domanda stupida è quella che non fate. Se non chiedete, non imparerete mai. Angela, hai detto una cosa molto saggia. Voglio ripeterla. L'unica domanda stupida è quella che non fate. Grazie, Stefano. E ora parliamo del quinto segreto mentale. Questo è uno dei miei preferiti. Quale segreto? Si chiama «L'errore è un regalo». Dobbiamo cambiare il modo in cui vediamo gli errori. Interessante. Di solito le persone hanno paura degli errori, li vedono come qualcosa di negativo. Esatto, ma gli errori non sono negativi, sono informazioni preziose. Ci dicono cosa dobbiamo studiare. Quindi ogni volta che facciamo un errore riceviamo un regalo? Sì, l'errore ci dice «Guarda, questa è un'area dove puoi migliorare». È come avere un maestro personale che indica esattamente cosa studiare. Questo cambia completamente la prospettiva. Non dobbiamo sentirci male quando sbagliamo. No, dobbiamo dire «Grazie, errore, ora so cosa devo imparare». E poi studiamo quella cosa specifica. Per esempio, se dico io va al mercato invece di io vado al mercato, questo errore mi insegna che devo studiare i verbi. Perfetto. E non solo i verbi in generale, ma specificamente il presente indicativo del verbo andare.
È come avere una mappa del tesoro. L'errore è un segnale sulla mappa che dice «scava qui». Mi piace questa metafora. E sapete cosa? Le persone che fanno più errori sono quelle che imparano più velocemente. Perché? Come mai? Perché chi fa molti errori è chi parla molto. E chi parla molto pratica molto. E chi pratica molto migliora velocemente. Quindi la formula è semplice: più errori uguale più pratica uguale più miglioramento. Esattamente. Le persone che non fanno mai errori sono quelle che non parlano mai. E se non parlano mai, non impareranno mai. Questo è un punto cruciale. Cari amici che ci ascoltate, permettetevi di fare errori. È parte del processo. Sì, abbracciate i vostri errori. Festeggiate quando fate un errore perché significa che state provando, state praticando, state crescendo. Ora voglio parlare del sesto segreto mentale. Questo segreto parla di qualcosa chiamato il dialogo interno positivo. Il dialogo interno positivo. Spiegami meglio, Stefano. Tutti noi parliamo con noi stessi nella nostra mente, giusto? Abbiamo una voce interna che commenta tutto quello che facciamo. Sì, è vero. Io parlo con me stessa tutto il giorno. A volte mi dico cose buone, a volte cose cattive. Ecco il punto. Molte persone hanno un dialogo interno negativo quando studiano italiano. Si dicono non sono bravo o non capirò mai. Questo è terribile. Queste parole negative diventano una profezia che si autoavvera. Esatto, se continui a dire a te stesso che non sei bravo, il cervello ci crede e smette di provare. Quindi dobbiamo cambiare questo dialogo interno. Invece di dire non sono bravo, cosa dovremmo dire? Dovremmo dire sto migliorando ogni giorno. Invece di non capirò mai, dovremmo dire ancora non capisco, ma sto imparando. Mi piace molto questa differenza. La parola ancora è molto potente. Non capisco ancora è molto diverso da non capirò mai. Sì, ancora lascia la porta aperta. Dice che è solo questione di tempo e pratica. E poi c'è un altro aspetto importante del dialogo interno positivo. Dobbiamo celebrare le piccole vittorie. Le piccole vittorie, cosa intendi? Ogni giorno che studiamo italiano, anche solo 5 minuti, è una vittoria. Dobbiamo riconoscerla e celebrarla. Ah, capisco. Invece di concentrarci su quanto ci manca da imparare, ci concentriamo su quanto abbiamo già imparato. Esattamente. Oggi hai capito una frase che un mese fa non capivi? Questo è incredibile. Devi festeggiare. E questo crea un ciclo positivo. Più celebriamo i successi, più ci sentiamo motivati. E più siamo motivati, più studiamo. Precisamente. Il cervello ama le ricompense. Se ci ricompensiamo per i piccoli progressi, il cervello vuole continuare a fare progressi. Quindi, cari ascoltatori, da oggi iniziate a parlare a voi stessi in modo gentile e positivo. Siete i vostri migliori sostenitori. Sì, e ricordate, parlate a voi stessi come parlereste a un buon amico, con gentilezza, pazienza e incoraggiamento. Ora parliamo del settimo segreto mentale. Questo riguarda qualcosa che si chiama l'immersione mentale. L'immersione mentale suona complicato. In realtà è molto semplice. Significa creare un ambiente italiano nella vostra mente, anche se fisicamente non siete in Italia. Come si fa questo? Non tutti possono andare in Italia ogni giorno. Vero, ma possiamo portare l'Italia nella nostra vita quotidiana in molti modi semplici. Per esempio, Per esempio, possiamo cambiare la lingua del telefono in italiano, così ogni volta che usiamo il telefono vediamo parole italiane. questa è un'idea fantastica. E poi possiamo ascoltare musica italiana, guardare film italiani, leggere libri italiani. Sì, e non dobbiamo capire tutto. L'importante è esporre il cervello alla lingua italiana il più possibile. Io ascolto podcast italiani mentre cucino o mentre faccio esercizio. Anche se non capisco ogni parola, il mio cervello si abitua ai suoni e al ritmo della lingua.
Esattamente, il cervello è come una spugna, assorbe informazioni anche quando pensiamo di non stare imparando attivamente. E c'è un'altra cosa che faccio io. Metto etichette in italiano su oggetti nella mia casa. Etichette, come funziona? Metto un foglietto sulla porta con la parola porta. Sulla finestra scrivo finestra. Sul tavolo scrivo tavolo. Così ogni volta che vedi questi oggetti, leggi automaticamente la parola italiana. Sì, e dopo qualche settimana non ho più bisogno delle etichette. Le parole sono già nella mia memoria. Questo è brillante, è un modo passivo di imparare che non richiede sforzo extra. Precisamente. E possiamo fare lo stesso con le attività. Quando preparo la cena, penso in italiano tutti i passi. Prendo la pentola, metto l'acqua, accendo il fuoco. È come vivere una doppia vita, una vita nel mondo fisico e una vita nel mondo italiano della nostra mente. Mi piace molto questa descrizione e più tempo passiamo in questo mondo italiano mentale, più diventa naturale parlare italiano. Cari amici, vi chiedo, quali sono i modi in cui potete portare l'italiano nella vostra vita quotidiana? Scrivetelo nei commenti. Sì, vogliamo leggere le vostre idee creative. E ora parliamo dell'8° segreto mentale. Quale segreto? Questo segreto parla dell'apprendimento attraverso le emozioni. Le emozioni sono il superpotere della memoria. Le emozioni? In che senso? Il cervello ricorda molto meglio le cose che ci fanno sentire qualcosa. Se studiamo italiano in modo noioso, dimentichiamo facilmente. Ma se studiamo in modo divertente, emozionante o interessante, ricordiamo molto meglio. Esatto. Per esempio, è più facile ricordare le parole di una canzone italiana che amiamo piuttosto che una lista di vocaboli noiosi. Questo è vero, io ricordo ancora le parole di canzoni italiane che ho imparato anni fa. Perché? Perché la musica crea emozioni e le emozioni creano memorie forti e durature. Quindi dobbiamo trovare modi di studiare italiano che ci fanno sentire qualcosa. Sì, se amate il cibo, studiate italiano attraverso ricette. Se amate il calcio, guardate partite in italiano. Se amate l'arte, visitate musei virtuali italiani. In altre parole, dobbiamo connettere l'italiano alle nostre passioni personali. Precisamente. L'italiano non deve essere separato dalla vostra vita. Deve essere integrato con le cose che già amate fare. E quando facciamo questo, studiare italiano non sembra più un dovere, diventa un piacere. Sì, e quando qualcosa è piacevole lo facciamo più spesso. E quando lo facciamo più spesso miglioriamo più velocemente. È un ciclo virtuoso. Piacere porta a pratica, pratica porta a progresso, progresso porta a più piacere. Esattamente. E poi c'è un altro aspetto delle emozioni che è importante. Quale aspetto? Le emozioni ci aiutano a ricordare il contesto. Se imparo la parola ombrello mentre cammino sotto la pioggia, ricorderò questa parola molto meglio. Perché la parola è connessa all'esperienza fisica e emotiva di essere bagnati dalla pioggia. Sì, il cervello crea una rete di connessioni. La parola ombrello è connessa alla sensazione della pioggia, all'immagine dell'ombrello, al suono della pioggia. Quindi più connessioni creiamo, più forte diventa la memoria. Esattamente. E possiamo creare queste connessioni intenzionalmente. Quando impariamo una parola nuova, possiamo immaginare una scena vivida nella nostra mente. Per esempio, se imparo la parola spiaggia, posso chiudere gli occhi e immaginare di essere sulla spiaggia. Sento il sole, vedo il mare blu, sento il suono delle onde. Perfetto! E dopo questo esercizio di visualizzazione emotiva, non dimenticherete mai la parola spiaggia. Questo è potente. Cari ascoltatori, provate questa tecnica. Quando imparate una parola nuova, create un'immagine mentale ricca di dettagli ed emozioni. E ora parliamo del 9° segreto mentale. Questo segreto riguarda la consistenza gentile. La consistenza gentile? Questo suona interessante, ma anche un po' misterioso. Vi spiego.
Molte persone pensano che per imparare una lingua devono studiare ore e ore ogni giorno e se non possono farlo non iniziano mai. Ah, il pensiero del tutto o niente. Esatto, ma questo approccio non funziona. È meglio studiare 10 minuti ogni giorno piuttosto che 3 ore una volta alla settimana. Perché il cervello ha bisogno di ripetizione costante. La ripetizione crea le connessioni neurali che diventano memoria a lungo termine. Sì, e la parola chiave qui è gentile. Non dobbiamo essere duri con noi stessi, non dobbiamo creare pressione o stress. Quindi se un giorno possiamo studiare solo 5 minuti, va bene, è meglio di 0 minuti. Esattamente. La consistenza gentile significa mostrare gentilezza verso noi stessi mentre manteniamo una pratica regolare. E poi c'è un altro beneficio della consistenza. Quando facciamo qualcosa ogni giorno diventa un'abitudine. Sì, e quando diventa un'abitudine non dobbiamo più usare la forza di volontà. Lo facciamo automaticamente, come lavarsi i denti. Io studio italiano ogni mattina con il caffè. È diventato parte della mia routine. Se non lo faccio, mi manca qualcosa. Questo è l'obiettivo. Quando studiare italiano diventa naturale come bere il caffè, abbiamo vinto. E la cosa bella è che anche 10 minuti al giorno, dopo un anno, diventano più di 60 ore di studio. Questo è tantissimo. Sì, le piccole azioni consistenti creano grandi risultati nel tempo. È la magia dell'effetto composto. Cari amici, quale momento della giornata potete dedicare all'italiano? Mattina con il caffè? Sera prima di dormire? Durante il pranzo? Scegliete un momento e mantenetelo ogni giorno, anche solo 5 minuti, e siate gentili con voi stessi nei giorni difficili. E adesso parliamo del 10° e ultimo segreto mentale. Questo è forse il più importante di tutti. Oh, il più importante! Adesso sono curiosa. Questo segreto si chiama la mentalità del viaggiatore e cambia completamente il modo in cui vediamo l'apprendimento dell'italiano. La mentalità del viaggiatore? Spiegami. Quando viaggiamo non siamo stressati se non conosciamo tutto. Siamo aperti, curiosi, pronti ad esplorare. Accettiamo di non sapere tutto. È vero, quando sono in un paese nuovo non mi aspetto di capire tutto subito. Sono paziente con me stessa. Esattamente, ma quando studiamo italiano a casa spesso diventiamo molto critici. Vogliamo capire tutto perfettamente, ci frustriamo facilmente. Quindi dobbiamo portare la mentalità del viaggiatore nella nostra vita quotidiana di studio. Sì, dobbiamo vedere ogni giorno come un'avventura, ogni nuova parola è come scoprire un nuovo luogo interessante. E quando non capiamo qualcosa, invece di frustrarci, dovremmo essere curiosi. Oh, interessante, questo non lo conosco. Voglio scoprire cosa significa. Perfetto, la curiosità sostituisce la frustrazione, l'esplorazione sostituisce l'ansia. E c'è un altro aspetto della mentalità del viaggiatore. I viaggiatori non hanno paura di sembrare stranieri. Questo è un punto cruciale. I viaggiatori sanno di avere un accento diverso, sanno di non parlare perfettamente, e va bene così. Sì, e lo stesso dovrebbe valere quando parliamo italiano. Non dobbiamo avere paura di avere un accento. Non dobbiamo avere paura di fare errori. Siamo viaggiatori nel mondo della lingua italiana e come ogni viaggiatore stiamo esplorando, imparando, crescendo. E sapete cosa? Gli italiani apprezzano quando qualcuno cerca di parlare la loro lingua. Non si aspettano perfezione, si aspettano sforzo sincero. Esatto, l'accento straniero non è un problema, è un segno di coraggio, è un segno che state provando. E ogni giorno in questo viaggio linguistico scoprite qualcosa di nuovo. Oggi forse imparate una nuova parola, domani capite una frase, dopodomani avete una conversazione. È un viaggio meraviglioso e come ogni viaggio ha momenti facili e momenti difficili, ma ogni momento è prezioso. Cari amici, siete pronti ad abbracciare la mentalità del viaggiatore? Siete pronti a vedere l'italiano come un'avventura?
Scriveteci nei commenti quale di questi 10 segreti mentali provate per primo, quale vi sembra più utile per voi? Sì, vogliamo davvero sapere cosa pensate. E ricordate, non dovete usare tutti e 10 i segreti insieme. Scegliete uno o due che risuonano con voi e iniziate da lì. E poi, quando questi diventano naturali, aggiungete un altro segreto. Passo dopo passo, costruite la vostra fluenza mentale. Esattamente. L'italiano non è solo grammatica e vocaboli, è soprattutto mentalità, è coraggio, è curiosità, è gentilezza con voi stessi. E noi di BravoCast Italiano siamo qui per supportarvi in questo viaggio. Ogni episodio vi portiamo conversazioni semplici e naturali. Perché crediamo che il modo migliore per imparare è ascoltare, praticare e divertirsi. Senza stress, senza pressione. Allora, ricapitoliamo velocemente i 10 segreti mentali che abbiamo discusso oggi. Primo segreto: pensare direttamente in italiano senza tradurre dalla vostra lingua madre. Secondo segreto, la regola dei 5 secondi. Contate fino a 5 e poi parlate, senza pensare troppo. Terzo segreto: la visualizzazione. Immaginate conversazioni in italiano prima di dormire. Quarto segreto, il metodo del bambino curioso. Fate domande senza vergogna. Quinto segreto: l'errore è un regalo. Ogni errore vi insegna qualcosa di prezioso. Sesto segreto, il dialogo interno positivo. Parlate a voi stessi con gentilezza e incoraggiamento. Settimo segreto: l'immersione mentale. Portate l'italiano nella vostra vita quotidiana in piccoli modi. Ottavo segreto, l'apprendimento attraverso le emozioni. Connettete l'italiano alle vostre passioni. Nono segreto: la consistenza gentile. Pochi minuti ogni giorno sono meglio di ore sporadiche. E decimo segreto, la mentalità del viaggiatore. Vedete l'italiano come un'avventura, non come un test. Questi segreti cambiano il gioco. Non sono trucchi magici, ma sono strumenti potenti che cambiano come pensate all'apprendimento. E la cosa bella è che potete iniziare a usarli immediatamente. Non dovete aspettare, non dovete comprare niente. Iniziate oggi. Sì, scegliete un segreto, solo uno, e provatelo per una settimana. Vedrete la differenza. E poi tornate qui e diteci com'è andata. Vogliamo celebrare i vostri progressi con voi. Assolutamente. Siamo una comunità. Impariamo insieme, cresciamo insieme, celebriamo insieme. Prima di salutarvi, voglio ricordarvi una cosa importante. Il vostro viaggio con l'italiano è unico. Non confrontatevi con gli altri. Sì, ognuno ha il proprio ritmo. Alcuni imparano velocemente, altri più lentamente. E va bene così. L'importante è continuare a camminare sulla vostra strada. E ricordate, ogni giorno che dedicate all'italiano, anche solo un minuto, è un giorno di successo. Siate orgogliosi di voi stessi. E se c'è un giorno dove non riuscite a studiare, non c'è problema. Domani è un nuovo giorno, una nuova opportunità. L'apprendimento di una lingua non è una gara, è un viaggio personale di scoperta e crescita. E noi di BravoCast Italiano siamo onorati di essere parte del vostro viaggio. Grazie per essere qui con noi oggi. Grazie davvero. Se vi è piaciuto questo episodio, mettete un like e iscrivetevi al canale, così non perdete i prossimi episodi. E attivate la campanella per ricevere notifiche. Pubblichiamo nuovi episodi regolarmente. E ovviamente lasciate un commento, vogliamo sentire le vostre storie, le vostre domande, i vostri progressi. Sì, i vostri commenti ci ispirano e ci aiutano a creare contenuti sempre migliori per voi. Allora, cari amici, è arrivato il momento di salutarci, ma prima voglio farvi un'ultima domanda. Quale domanda? Qual è la prima cosa che farete dopo aver ascoltato questo episodio? Quale segreto metterete in pratica oggi stesso? Ottima domanda. E mentre pensate alla risposta, noi vi salutiamo. È stato un piacere passare questo tempo con voi. Continuate a studiare, continuate a praticare, continuate a credere in voi stessi.
E ricordate sempre, siete più capaci di quanto pensate. La fluenza in italiano è possibile per tutti, inclusi voi. Con pazienza, pratica e i giusti strumenti mentali arriverete dove volete arrivare. E noi saremo qui per supportarvi in ogni passo del cammino. Allora, buonasera a tutti e ricordate, parlate italiano ogni giorno, anche solo un po'. Buonasera! Ci vediamo nel prossimo episodio di BravoCast Italiano. Ciao ciao! Ciao a tutti e buon studio!